Pista ragazzi, che pista! Si balla fino al mattino e alle 3 arrivano i bomboloni! Offre Ristopolis! Yes! Lo resto mai diventa pazita, ma non fruta la vita! Non fruta la vita, ma non fruta la vita! Non fruta la vita, ma non fruta la vita! Non fruta la vita, ma non fruta la vita! E abbiamo oggi i baiarini fantastici! Ragazzi, Maranello non ha niente da imparare! Ma non fruta la vita, ma non fruta la vita! Non fruta la vita, ma non fruta la vita! La vita, ma non fruta la vita!